Dopo mille peripezie, strade chiuse, esercito, aviazione, chi più ne ha più ne metta, forse ci siamo, forse Grazie, grande bacio Andiamo, andiamo Grazie a Saffaele Certo, ma ho vinto il tempo di zero, abbiamo trovato il passaggio che ci riporta a casa Ma che scherzi? Che passaggio abbiamo trovato, che passaggio? Non sbagliamo, non sbagliamo il taxometro qua, scorre Non so, ferma, vedi Siamo già a 20 euro, mi sa che dobbiamo scendere? Bola come l'Aquila il taxometro Ho capito, è bianco il taxometro, capito? Posso dire che è quasi più bomber come tassista che mezza al campo Cioè, dov'ha che giocata hai fatto prima? Allora, la giocata per evitare il traffico la vogliamo raccontare? No, da 10 minuti a 4 minuti ballore d'or